La squadra del rugby che unisce i due stati in cui è divisa l'Irlanda. L'Irlanda è un'isola politicamente divisa in due stati, l'Eire e l'Irlanda del Nord. Nonostante ci sia un aspro contrasto tra le popolazioni dei due stati, uno cattolico e l'altro protestante, che spesso nel passato ha portato a tragici episodi di violenza, nel rugby i giocatori irlandesi giocano sotto un'unica nazionale che riesce a mettere insieme nazionalisti e unionisti. La federazione del rugby irlandese, fondata nel 1886 dopo la divisione dell'isola, decise che avrebbe continuato ad amministrare il rugby in tutte le 32 contè irlandesi raggruppate nelle quattro province. Il suo simbolo è un trifoglio, lo shamrock, che simboleggia in modo generico l'Irlanda intesa come isola. All'inizio delle partite dal 1995 viene suonato un apposito inno negli incontri fuori casa, l'Irland's Call, mentre quando si gioca a Dublino viene affiancato dall'inno dell'Eire.